Miglio per soggetti di categoria CD, 1 Duchessa Griff, 2 Urian Horse, 3 Delmonica Ferm, 4 Corsaro Sun, 5 Zola Key, 6 Fun Quick, seconda linea, 7 Axel degli Ulivi, 8 Dynamic Flight LF e 9 Conan OP. I favori sono per Delmonica Ferm, numero 3, Antonio Di Nardo, macchina che accelera, in partenza veloce Corsaro Sun, che supera Delmonica e deve vedersela ora con Zola Key che va al suo attacco. Insiste Zola Key, si avvantaggia e ottiene Numero strada. 3 Delmonica Ferm, squalificato. Rottura invece per Delmonica Ferm. E così dopo 200 metri in 14 Zola Key conduce tranquillamente nei confronti di Corsaro Sun. Poi lunga fila indiana con quarto iniziale che se ne va in 28,1. Zola Key, come di consueto, non lesina l'andatura, va via sull'acceleratore, tira parecchio e completa i 600 iniziali con non meno di 3 lunghezze di margine su Corsaro, mentre c'è l'errore anche di Urian Horse. Numero 2 Urian Horse, squalificato. 44 per i primi 600 e anzi un po' meno forse, perché ho 56,7 poi per gli 800 e siamo alla altezza del chilometro con Zola Key che non si lascia avvicinare, 1000 metri iniziali in 1:11,7, seconda posizione sempre per Corsaro, poi Duchessa Griff, gli altri cominciano ora un po' a rallentare. Zola Key che viene avvicinato da Corsaro Sun, mentre sposta anche Axel degli Ulivi e all'interno trova un varco Fun Quick, al largo prova anche Dynamic Flight. Intanto Zola Key si mantiene in vantaggio a 250 dalla conclusione, completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo con in vantaggio Zola Key, Corsaro Sun nella sua scia. Zola Key ha dato il meglio e a centropista si avvantaggia Dynamic Flight, inseguito all'esterno da Fun Quick che può essere secondo, al terzo finisce all'interno Conan OP 1:13,1 con arrivo un po' rallentatore 30,8, ma la vittoria a sorpresa per Dynamic Flight LF. Francesco Tufano in sediolo, anche qui quota quasi da estremo outsider, oltre 40 contro 1 per Dynamic Flight che a sorpresa vince questa sesta corsa dall'Arcoveggio. Successo per Dynamic Flight LF, Francesco Tufano per conto della scuderia di Alessandro Gocciadoro e della scuderia Barra.